Il supereroe Non ho manco una maglietta con un simbolo mio E quando torno indietro nel tempo Non mi ricordo nulla Il mio corpo può tornare indietro ad un mio risveglio ben preciso Ma la mente no Almeno così me l'ha spiegata una mia amica Lei c'è poteri seri Io ho dovuto attrezzarmi perché il mio non fosse un potere veramente inutile Che giornata Cazzo ho scritto Dovresti rivolgere questa domanda a te Prima ancora che a me Ragazzo E secondo te non ci ho provato E cosa ti sei risposto Quello che mi rispondo sempre Che non mi ricordo Io non mi ricordo Sei tu che vedi il passato il presente Il futuro Il futuro Mi fate ridere voi altri Concepite ancora il tempo in maniera così strappa Senti io ho bisogno di capire che significa questa frase L'ho trovata scritta al contrario Sul mio petto Per poterla leggere subito Al mattino L'estate del 2016 Non è mai esistita Ma che vuol dire? Tecnicamente nulla Tutto è sempre esistito Ad niente Esisterà mai Non mi aiutano sti indovinelli Quando c'è una frase c'è un problema Quando c'è un problema io lo risolvo Che devo fare? Forse qualcosa accade E' accaduto O come dite voi accadrà Adesso La soluzione ragazzo Potrebbe essere nelle tue mani Che cazzo può essere così pericoloso Da mettere Yo man Mi sembrava strano che non eri ancora arrivato Ya ma veramente vuoi fare ancora il cliché Del cattivo che distrugge la città? Tu veramente vuoi fare ancora il cliché Di quello buono che salva This city The city of the Camorra The city of the... What's the word? Strafottenza Wonderful! Lo vedi allora che pensi come me? Si però ci sono un sacco di cose per cui lottare Senti tu hai poteri davvero Tu puoi essere un supereroe non come me Dovresti fare qualcosa per la città Hanno bisogno di quelli come te e non di quelli come me Tu potresti fare qualcosa Tu hai la forza Hai la velocità Hai quelle cazzo di cose che usi per far esplodere il mondo Potresti salvarlo Dai Uhli You're right You're right con me Come here Come here Come here Lava lì, lava lì, lava lì col fuoco, oh Vesuvio. Lava lì, lava lì col fuoco. Mi chiamo Rime, non sono un gran supereroe, l'ho appena salvato l'estate. Scusa, ti posso dire una cosa? Ma tu volevo fare forte, se tu aduaggi. Ma che spaz. Scusa, ti posso dire una cosa? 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 Grazie a tutti.